Atlantia, il giorno della verità. Oggi pomeriggio è convocato il consiglio di amministrazione della società, travolta nuovamente dalla bufera dopo l'inchiesta bis sul crollo del ponte Morandi per i report addomesticati che avrebbero coperto le reali condizioni di alcuni viadotti gestiti da Autostrade. In una nota diffusa ieri il presidente ha convocato per le 14:30 il CDA per comunicazioni dell'amministratore ed in molti presumono che tra queste comunicazioni vi siano proprio le dimissioni della Di Giovanni Castellucci. Ieri pomeriggio a Treviso si è riunito il CDA di Edizione, la holding della famiglia Benetton che controlla il 30,25% di Atlantia. Poco è trapelato dalla riunione sotto la guida di Gianni Mion, se non che c'è identità di vedute sulle azioni da intraprendere in questo momento. Del resto, che qualcosa fosse decisamente cambiato lo si era intuito già sabato, quando una nota di Edizione sottolineava lo sgomento ed il turbamento per quanto stava emergendo dalla doverosa inchiesta giudiziaria dopo la tragedia del crollo del ponte con i suoi 43 morti che pesano sulle coscienze. Oggi pomeriggio si saprà quali saranno le decisioni del Consiglio d'amministrazione.